Lui a toccare l'armorica! I love this! Felice! Bacchami un po' Ergo! Stai filmando, boludo! Che argo! Che lindo che Cristo mette! Professor! Professor Christopher! Christopher! Christopher Genius! I love you, Chris! I love you, Chris! How are you? How do you feel? How do you feel? How do you feel? Maybe not too hard. Can you breathe? You come home and play? Oh. Per me! Per me! Andiamo! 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 E le temi sapere! E le temi! E le temi! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!